Oh, fermi! Apre e chiudi, apre e chiudi, spacchetta, spacchetta Izzo, pagami il pizzo e dopo ti strizzo E dino te scopo il codino Animali e animali, benvenuti in questo nuovo video È tornato il pack opening ed è tornato in grande e vecchissimo stile Una marea di giocatori trovati e la camera è esplosa Godetevi tutto il video, lasciate un like se volete vedere altri video di FIFA Buona visione Vabbè, intanto che aspetto il giocherigno che gli si è spaccato il computer Spacchettiamo un po' di roba, vediamo un po' se troviamo qualcosina Un bel niente Che tra l'altro io non ho ancora capito come si fa a capire se c'è un walkout Quell'eggeggio lì ancora prima che si apra il pacchetto Me lo dovete spiegare queste cose Però vabbè, ancora schifo, evviva Quest'anno sono proprio un poveraccio Devo usare tutti i FIFA points che avevo per fare i crediti per comprare gli if Che poi andrò a scartare nelle search di discard C'è ancora della merda Eh, buono Buono come erpane Mettiamolo sulla lista transferimente Poi mi chiedete perché non fai più FIFA Perché sta diventando noioso, inutile E troviamo San José Prega per noi peccatori Chi cazzo sei? È difficile giocarlo perché è diventato più professionistico Non si trova più un cazzo nei pacchetti Quindi io sinceramente di spendere soldi Perché finché me li dava le EA o i CD di crediti Sti cazzo Poi se devo spenderci soldi io Almeno che mi possa divertire Non trovare il sorriso d'argi Un altro Don José Dos Santos E poi tutto il clero Eh, vabbè Mi diverto di più a grattarmi che stare su FIFA Davvero Quasi quasi mi sto di nuovo pentendo per l'anissima volta Di aver aperto qualcosa Sto davvero a prendo solo perché mi servono i crediti Sennò potevano anche rimanere lì a prendere la polvere Cioè sono esattamente quattro anni di FIFA Dal 2014, 2015, 2017, 2017 Che io ho spacchetto e non ho ancora trovato uno straforte Sto cazzo di... Cos'è mo? È forte lui? Perché ci sono le bandiere? È Zlatan! Oh mio Dio! Oh mio Dio! Raga l'ho chiamato! Ma che cazzo è? BAM! Ibrahimovic è? Raga l'ho affinadetto! Ospettare Joker Porta Fortuna! YAAA! Non si è rotto Esplosione Ibrahimovic! A caso! Che cazzo guardi! Fa che storia Ibrahimovic! Questo lo mandiamo subito al club Voilà Però io intendo proprio un Cristiano Ronaldo Messi Ha capito? Eh Il Conte Dracula Bartra Ma vai a cagare va Io non mi lascio scoraggiare Ormai guarda Ha preso una bella piega qua Tutto il... Il pack opening Che so? Dino le stelline Basta Ah vabbè Oggi è la giornata del Manchester United Buono E altri creditocci qua Che vengono e vanno Un pack opening Nato a cazzo Non doveva neanche esistere Il pack opening Vai Continua a mettere lucine in giro Dai Per un attimo Mi sembrava Neuer Uscito in quella faccia lì Neuer un po' con dei problemi Però vabbè Non ho capito Più le stelline sono grandi Più è bello Cazzo di fate turchina Che esco da lì dentro Questo è il Baines No questo è Mr. Baines Mr. Bean Cazzo di faccia c'ha Questo c'ha il parrucchiere strabico Io sono ricco mi faccio lampada Meno male che mi sono messo a registrare Non aveva Ecco Boom boom lancia ancora Sono i coriandoli Ma chi se li incula i coriandoli Appena passato carnevale Continuano i pacchetti Tra l'altro ci siamo già totalizzati Quasi 100.000 credit Da fuori di scartare Sti cazzo di vipo points C'ho ancora quelli dell'anno scorso Tornato Tarzan Questo è sommerso Sì dai capelli Ha Che stupedi nomi Dai su Lancia ste palline in giro Oh zio Eiei Allora Ricarica un po' Le palline dentro i pacchetti E i coriandoli Chi cazzo se li incula Questo gli hanno schiacciato la testa Cioè È un pollice E l'ultimo pacchetto Che schifo Io non guardo Aia Ah Qua manco l'ombra Delle palline ho visto C'è chi schiaccia l'uva Per fare il vino E chi schiaccia i piatti Per farsi del male E il che babbaro di fiducia Solito Non valeranno niente Queste pacchetti Da 15.000 cariti Però vabbè Già che siamo ancora Aspettare il montatore Di pc qua Che è arrivato in casa A giocare Gli sono caduti gli schermi Non so come sia possibile Questo quanto cazzo è veloce Da piccolo rubava Per essere così veloce Questi pacchetti Sono pitturati di nero Per niente Cioè sono solo pitturati Non è che sono pacchetti speciali No Facciamoli pagare di più Ma non valgono niente Hanno solo preso una cazzo di seppia L'hanno spremuta E gli ha lanciato il nero sopra Ragazzi io sono diventato dipendente Dalle fattine che esco Le bolle incantate Da dietro il pacchetto Io ne voglio vedere altre La mia vita non può andare avanti Dai vedi che brilla tutto Dai Caccia fuori qualcosa Ma non sta roba Ma chi è Che ghiole Baccia la mano Ma sapete adesso cosa Io procuro da 7.500 Altro che io non mi faccio fregare i miei averi No forse era meglio se aprivo gli altri E torniamo a farci fregare i crediti di qua Eccola lì Pennelliamo Boh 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 Wilson È pure rosso Abbiamo trovato il pupazzo di Stepney In versione umana Prima che si trasformasse Torniamo a essere depressi Che palle Sti pacchetti Che non troviamo mai niente Joan Fran Mi dai un po' di droga Per favore Il momento magico è passato Però ti ringrazio FIFA Per avermi fatto rivivere Quel momento Di distruzione totale Che non mi davi Da un po' di tempo Però cerca di venire incontro Agli animali E gli animali che mi seguono Quelli che vogliono vedere Che distruggo qualcosa Cioè tu capisci che stai facendo del male Stai facendo del male a queste persone Perché non mi vedono sclerare Guarda Quindi tu mi devi dare questo Che è sto aggeggio Dai Martinez Tramutati in diecrediti Ti prego Continuiamo Apriti sedano Poteva essere Hazard No Esterno del Belgio No ma è stato sta prugna marcia Oh Bellini Guardali lì Ragazzi sono veramente euforico Sti nuovi Oh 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 È il mio cazzo di primo if Mina mino Il giapponesino Il fighettino Il mio primo if Sul fifa 17 Che fa cacare come cinghiali Poi che squadra è quella della red bull Bambina mino E pagami il sushi dopo destrusci Popolo Raga ma oggi è bugato fifa Oggi è dei problemi gravi Ma io questo lo conservo Questo lo metto in squadra Questo lo faccio giocare anche Finché non si rompa la gamba Beh C'ho anche un massimo di 50.000 crediti Poi non varrà un cacchio E infatti lo vendono al prezzo della polenta Però almeno un 10.000 ci arriverà secondo me Dai è così Per me sarà una merda Ambulante totale Cioè come sto aggeggio qui Che figo raga Il primo cazzo di if Appena gli ho detto che non pagavo più un centesimo Che a fifa si è svegliato Ho detto Oh Perdiamo un grande acquirente qua ragazzi eh Lanciategli subito le carte buone Vediamo La reazione di Joker a Ibrahimovic Beh la fai cagare un pochino ora eh Comunque ho fatto Finisco di essere fortunato e sono da te E dai e su E dai e apri Ste porte di Mordor No dai Non iniziare a dare lo schivo Non è che adesso perché ti Mi sono esaltato per una schifezza Adesso devi lanciare a reo Camionate di spazzatura Nervo Se tutto lo spacco io ho il nervo Se provi a tornare nei miei pacchetti Ho pure un gettone draft Ti ringrazio Tra l'altro potreste scrivermi nei commenti Per tutti gli amanti di fifa Se avete voglia di farmi vedere un draft E di dirmi nei commenti Che cosa potrei fare di particolare nel draft Qualche penitenza Oppure di prendere solo determinati giocatori Qualcosa del genere Cioè io oggi potevo trovare Di bala Isco Che bomba E potevo anche trovare Aguero Perché ho guardato queste cose qui Non dovevo guardarle Perché poi mi deprimo Perché non le troverò mai Riteniamoci già abbastanza fortunati Così perché insomma Eh Müller Fuochi d'artificio pure Non ci stanno le bandiere Ma ci stanno i fuochi d'artificio Pono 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 Mi piace Questo è un pack opening Vecchio stile Con la vecchia fortuna Infatti butto pure nel mercato trasferimenti Vai che sono altri creditini Ragazzi Si ha scientificato Joker Che mi ha parlato un po' di suo culo Comunque vi ho spoilerato Che arriva il search and discard Vabbè comunque tutto questo È grazie a Joker Al search and discard Alleluia Alleluia Se potessi cancellare Tutto come Assessio E tutte le volte Che sono rimasto In silenzio A pensare Le cose Che ho perso Tipo il cervello Ieri nel cesto E poi trovo lui Sembra un po' Hunter Si Il de giorno è con me Sta ancora A casa della nonna Vedete Quando c'è quello sprizzo Quel brio A me diverte Come carote Io ti taglio Un altro Il secondo Il calmo piatto Jullien Vabbè Concedo che se questo video Sopera i 35.000 mi piace Ma solo se li supera Porto un altro pack opening Promesso Devo vedere che i fifari E tutta la gente che mi segue Lo vuole vedere Invia il club Spam Baby La fortuna è passata Apriti Sedano carote Julien E dammi un altro if Che mi piace più De Belen E cai Di nuovo il conte Dracula Basta mi fai paura Izzo Pagami il pizzo E dopo ti strizzo Tra l'altro 200.000 crediti Buono Buono Comunque penso che me lo potete assicurare anche voi Che ci sono dei giorni in cui trovi il mondo E giorni dove non trovi un cazzo Quindi io praticamente dovrei stare come un robot Tutto il giorno a fare Apri Chiudi Apri Chiudi Spacchetta Spacchetta Cosa che non ho tempo Però Quest'oggi sono veramente contento E continua La saga di aperture Pacchetto Fa cacare Lo stesso Aspettate raga che devo mettere Lavori in corso Cosa Chi è Iergi Cosa Chi è Di Maria Porca puttana 87 Buono comunque Stavo mettendo i lavori in corso Che c'era tutto distrutto qua sotto Era tutto distrutto Ho avuto la seconda bandiera Poi così Con stamaglia non si può vedere Non l'ho mai cambiata da quella iniziale Gollum di Maria Appena ho visto argentine Attaccante qualcosa Sono impazzito Ho pensato a messi Io andavo in coma Qua aumentiamo un po' il prezzo Fighe Perché qua è vero Io regalo sempre Mettiamo sempre il prezzo iniziale Ha un cazzo Però qua E infatti tutti qua partono Alto di prezzo The dreams come true The old and gold moment Sono tornati Ragazzi C'è Joker che mi sta aspettando Ma io non riesco a smettere Di aprire i pacchetti Sono troppo felice Kagawa Ecco Vai a Kagawa di nuovo Che figata Che cacchio di figata Oh Fermi You win E' entrato un pezzo Di pianto nel piede Edino Te scopo il codino Oggi abbiamo segnato Forse un punto di inizio Animale Non un punto di finale Di fifa Ma che cazzo Questo non lo vendo Joker reaction No tu non puoi capire Devi aspettare un secondo Ho trovato Sta uscendo il panico Aspettami Non mi voler male Tutta la vita Telepatico Proprio con Joker Ci attacchiamo tipo Matrix Così dietro Al collo Julio Cesar Che cosa L'han preso a pugni Non me lo ricordavo così Puri crediti così Ma si ma continua a cacciare roba Va benissimo E chi si lamenta oggi Volevo prendere un secondo Per scusarmi Non erano pitturati Questi pacchetti Se sono state uccise Piovere o polipi Per disegnarli E' stato giusto Io sono dipendente Da sti pacchetti Fermatemi Scaricati Penso che passeranno Altri tre anni Prima che vedrete Un pack opening Di nuovo così bello E' un po' come la luna piena Non la potete vedere Tutti i giorni Dai arriviamo a 800.000 Crediti E concludiamo Questo fantastico Pack opening E raga mi sa che questo E' l'ultimo pacchetto Non abbiamo trovato niente Purtroppo Però va bene così Io sarei più felice Sacco Diamo se riusciamo a baggare Dai che non arriva 800.000 Oh non c'è arrivato ancora uno Sono un bimbo felice Dai è così Niente Animali animali Pack opening Sconvolgente Se volete vedere Un altro pack opening 35.000 mi piace Assolutamente Se no stop Questo potrebbe essere Un nuovo inizio Ma qua dovete esserci Anche voi Grazie a tutti Per essere rimasti qua Fino alla fine Sono contentissimo L'ho detto 82 volte In sto video Vi potete iscrivervi al centro Guardare altri Medi bellissimi video Ai lati Noi ci si becca Domani con un nuovo video Stay angry Stay animals Ciao Ciao Grazie a tutti.